La situazione è comunque delicata, ma c'è stato veramente un qualcosa di miracoloso. Da Fornace, comune alle porte di Trento, il sindaco Mauro Stenico non esita a parlare di miracolo per la vita risparmiata dal crollo in Marmolada del trentenne Davide Carnielli, che è anche consigliere comunale nella sua comunità. Dato per disperso, poi il timore che fosse addirittura tra le vittime, infine il riconoscimento in ospedale grazie alle foto che il governatore Zaia ha fatto scattare dai sanitari mostrandole ai familiari. I piedi, un orecchio, i genitori hanno ritrovato Davide. Un caso risolto, ha sottolineato oggi Zaia, bypassando la privacy e che ha ridato speranza alla famiglia e alla comunità in cui il giovane, a livello amministrativo, si è concentrato sulla valorizzazione dei percorsi a piedi e in bicicletta rivolti ai turisti. Il sindaco è in continuo contatto con la famiglia. L'ultimo contatto è stato che ho avuto con i familiari direttamente ieri sera. Certo, la notizia del suo riconoscimento è stata una notizia di giubilo per tutta la comunità e anche per l'amministrazione comunale di Fornace, di cui lui fa parte come consigliere, fra l'altro, e bisogna in questo momento rimanere in attesa. Ricoverato nella rianimazione della neurochirurgia, il quadro clinico di Davide è complesso ma stabile. Siamo tutti vicini a Davide, alla famiglia e siamo vicini con la preghiera soprattutto perché speravamo fin dal primo momento in un miracolo, una grazia qui c'è stata perché non mi sento di esprimerlo con altre parole e attendiamo il suo ritorno in Consiglio Comunale, il posto suo ovviamente c'è, verrà conservato e che passi un mese, che passi un anno, che passino 6 mesi, questo non ha nessuna importanza, non appena sarà pronto possiamo accoglierlo volentierissimamente fra di noi e con grande felicità.